Adesso basta! Yakits, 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 Yakits Ricci, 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 ricci Ricicchiamo! Yakits, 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 Yakits Una gang di 12 ignomi che odia la sporcizia Freaky Vacuum, Kung Vroom Oh no, arrivano i Troll Non fateci arrabbiare Se no gli salta il cappello In ogni confezione 9 sorprese Yakits, da giochi preziosi Anche in edicola Grazie a tutti